Va ora in onda Radio Giornale Bellunese, notizie quotidiane sulla provincia di Belluno. Benvenuti a un nuovo appuntamento con il Radio Giornale Bellunese, questi fatti che affronteremo nell'edizione di oggi di giovedì 26 gennaio 2023. Incidenti in montagna, 2 valanghe si sono staccate sulle vette bellunesi nella giornata di ieri, la prima attorno alle 12 sul Nuvolao nella zona della pista di Fedare, fortunatamente senza il coinvolgimento di persone. La seconda quasi alla stessa ora sul Padona, Rocca Pietore, travolta una sciatrice veneziana di 52 anni sommersa da oltre 1 metro di neve. La donna, individuata ed estratta da altri sciatori, è stata soccorsa dal personale medico sbarcato dall'elicottero nelle vicinanze. Recuperata dall'eliambulanza di Trento, è stata trasportata in ospedale. Permane al grado 3, elevato il rischio valanghe. Biglietti non pagati o titoli di viaggio irregolari: sono 132 le sanzioni che Dolomiti Bus ha elevato dal 2017 al 2019 e che sono state confermate al termine dei ricorsi avanzati dagli utenti destinatari dei provvedimenti. Tra gli inadempimenti spiccano soprattutto anziani e lavoratori, fa sapere l'azienda di trasporto, mentre gli studenti risultano i più lici. L'ammontare complessivo delle sanzioni è di oltre 36.400 euro. Caro carburanti e aumento dei pedaggi stradali, stimato in oltre 10.000 euro aggiuntivi l'incremento dei costi per gli autotrasportatori bellunesi, un rincaro da più di 2 milioni di euro complessivi. I dati arrivano dalla Confederazione Nazionale dell'Artigianato e della Piccola e Media Impresa. Lutto nel mondo della scuola bellunese. È mancato all'età di 83 anni Livio De Pra, fondatore dell'Istituto Leonardo da Vinci, scuola nata a Ponte nelle Alpi negli anni 80 come liceo artistico e poi trasferita nel capoluogo come istituto professionale. Oltre che nel mondo scolastico, De Pra era conosciuto anche in ambiente sportivo, avendo ricoperto il ruolo di presidente della società di pattinaggio di Belluno, il Ghiaccio Club Lambioi. I funerali saranno celebrati sabato mattina alle 9 nella chiesa parrocchiale di Santo Stefano. La città di Belluno sarà protagonista oggi pomeriggio su Rai 3, approfondimento sul capoluogo che andrà in onda nella trasmissione Gheo in Gheo tra le 16 e le 19. Passiamo allo sport. Calcio, torna al successo l'Unione Rimana Cavarzano, vittoriosa ieri sera nel turno infrasettimanale del campionato di eccellenza contro il Caorle. Decisiva la rete siglata da Fiabane al 36esimo per l'1-0 con cui si è chiusa la contesa. Capò invece il Ponte nelle Alpi, che sempre ieri sera era impegnato sul campo dell'Altino per i quarti di finale di Coppa Veneto di seconda categoria. Granata sconfitti 2-1 dai veneziani, che approdano così in semifinale. Sempre a proposito di calcio, in promozione andrà in scena in anticipo il derby bellunese tra Longarone Alpine e Alpago, sfida in programma sabato alle 15. Infine l'hockey, Cortina in trasferta con l'Albo questa sera alle 20 per affrontare il Renon, gara valida per il Master Round di Alps League che vede al momento gli ampezzani al comando del girone. È davvero tutto per questa edizione del Radio Giornale Bellunese. Vi ricordo che le notizie sono tratte dai quotidiani newsinquota.it, il Gazzettino di Belluno, il Corriere delle Alpi e dal sito del settimanale L'Amico del Popolo. A voi tutti un buon proseguimento di giornata, in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Avete ascoltato Radio Giornale Bellunese, notizie quotidiane sulla provincia di Belluno.